che gli storici, stupidi, aizzati dai contemporanei, scrivano pure. Questo insigne poeta ha vissuto un'esistenza noiosa e priva di interesse. So che i peccatori gementi all'inferno non invocheranno il mio nome. Tra gli applausi dei popoli il mio sipario non calerà sul Golgota. Me ne andrò, così, al giardino d'estate, a bere il caffè del mattino. Al cielo della mia Betlemme non brillava alcun segno. Nessuno impediva di dormire nelle tombe ai magi dai capelli ricciuti. Il giorno della mia discesa fra voi era assolutamente, schifosamente identico agli altri. E nessuno ebbe l'idea di alludere all'ottusa, indelicata stella. Stella, dice, perché questa pigrizia di brillare? Se la nascita d'un uomo non ha diritto a questo onore, allora, porco cane, per che cosa bisogna fare festa, o stella? Giudicate da voi. Se prendiamo nelle maglie di una rete un piccolo pesce parlante, noi cantiamo, cantiamo il piccolo pesce d'oro, celebriamo l'audacia del pescatore. Perché allora non cantare me stesso, se io sono tutto intero, un incredibile prodigio, se ciascuno dei miei gesti è un enorme, inesplicabile miracolo? Guardate, ammirate da due parti questa raggiera quintupla. Il suo nome è Mani, un paio di bellissime mani. Osservate, posso muoverle da destra a sinistra e da sinistra a destra. Osservate, posso scegliere il più bel collo e avvolgermi intorno. Aprite la cassetta del mio cranio. Vi vedrete scintillare uno spirito prezioso. Esiste qualcosa che mi sia impossibile? Se volete, inventerò un nuovo animale. Avrà due code e tre gambe. Chi mi ha baciato può dire se esiste bevanda più dolce della mia saliva. C'è ancora in me una lingua meravigliosa, tutta rossa. Oh, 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 posso fare e suonerà alto, altissimo. Oh, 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 posso fare e come il falco del poeta in caccia la mia voce dolcemente ritroverà le note basse. Non si può enumerare tutto. Infine, perché io possa trasformare in estate gli inverni e l'acqua in vino, sotto la lana del mio gilet batte una piccola sfera straordinaria. Se picchia a destra è un matrimonio, se tuona a sinistra tremolano i raggi. Chi ancora stenderò per l'amore? Chi si sdraierà ubriaco travestito da notte? Una lavanderia, delle lavandaie, sono molte. L'aria è umida. Cosa c'è di divertente nelle bolle di sapone? Guardate, il millepiedi grasso si dilegua. Chi sono? Le figlie del cielo e dell'alba? Una panetteria, un panettiere, cuoce dei pani. Che cos'è un panettiere? Uno zero infarinato. Ed improvviso i pani intrecciati formano violino. Egli suona. Ogni cosa è innamorata di lui. Una calzoleria, un calzolaio. Misero e furfante. Bisogna agli stivali rimettere dei puntali. Getta uno sguardo ed ecco, ai gambali sbocciano arpe.
Il calzolaio ha la corona. È un principe, allegro e abile. Sono io, che ho alzato il cuore come un vessillo, prodigio inaudito del XX secolo. E i pellegrini rituiscono lontano dalla tomba del Signore. L'antica Mecca è abbandonata ai suoi fedeli.